Mi inchino sulla chiave. Un'inquietudine ignota mi invade quando torno la sera dal lavoro. Mi inchino sulla chiave per entrare a casa nello spazio in moto del pianerottolo. Corridoio, stanzetta, gabinetto, le luci della casa si aprono come processioni ai miei occhi sconfinati di stanchezza. Di tutta la giornata non mi resta altro che questo velo d'illusione. Commento? È l'illusione di cui hai bisogno adesso.